Revisioni per oggi. Al mattino, sulle coste, bel tempo, con cieli sereni. In montagna, bel tempo, con cieli sereni o velati. Nel pomeriggio, sulle coste, bel tempo, con cieli sereni o velati. In montagna, bel tempo, con cieli sereni. Previsioni per domani, al mattino, sulle coste, bel tempo, con cieli sereni o velati, in montagna, schiarite con transito di velature sparse Nel pomeriggio, sulle coste, bel tempo, con cieli sereni o velati, in montagna, bel tempo, con cieli quasi sereni